Il naso notturno di Nino Nino il narbalo aveva un naso speciale. Di notte si illuminava come un neon. Una notte sappiosa Nino nuotava nell'oceano quando incontrò Nora. La nave smarrita. Non vedo nulla, non vedo nulla, si lamentava Nora. Nessun problema, esclavò Nino, seguimi. Vedò la nave fino al porto, zigzagando tra enormi iceberg. Navigare con te è stato fantastico, disse Nora riconoscente. Da quella notte Nino diventò famoso come il faro natante, aiutando Navi nottetempo con il suo naso notturno. A presto. A presto. A presto. Ma presto.